1, vai, sinistra 6, subito tornantino destro, subito tornante per destra 6, in sinistra 4, 50, al palo sinistra 2, secca, ripeto 2, secca, 20, destra 1 su ponte, apre 5, vai, apre 5, per sinistra 5 piena, 20, destra 6 per sinistra, destra vai, in destra 6, 10, attenzione in fondo, sinistra 1, gira, torna, occhio Alberto, 1, gira, torna, 50, sinistra 6, vai, 60, attenzione, destra 5, chiude 2, occhio qui, fai molta attenzione, chiude 2, in sinistra 1, per destra 4, per sinistra 5 piena, 80, attenzione, al palo, destra 6 piena, 20, attenzione, chicane, entra a destra, occhio che è stretta, e occhio interno in uscita, 20, ritardo a destra 1, gira, e occhio che inganna qui, 1 gira, subito sinistra 4, occhio interno per destra 6, indosso, sinistra 5, in attenzione, destra 2, occhio 2, 30, attenzione all'albero, tornante, sinistro, all'albero, tornante, 30, tornantino destro, 30, tornante, ritarda, occhio al bastardo, tornantino sinistro, stai largo, occhio all'interno, stai tranquillo, 100 a vista, sei tranquillo, attenzione, in fondo, destra 2, chiude 1, torna, diventa un tornante praticamente, 30, sinistra 6, 20, attenzione, il tornante sinistro, occhio il tornante qui, subito, destra 4, piena, tranquillo, per sinistra 5, in attenzione, destra 3, secca, per sinistra 5, 30, sinistra 6, pizzica, 150 a vista, fai attenzione qui, Alberto, in fondo, attenzione, sinistra 4, occhio il 4, in attenzione, destra 2, gira, occhio l'interno, per sinistra 2, più vai, occhio lo sporco, occhio per destra 6, 20, arrivi la shikan, dosso, destra 6, attenzione, entra shikan, a destra, gira a sinistra, gira a destra, e scendi, 60, attenzione, destra 3, occhio all'interno, occhio in discesa, occhio interno, e sinistra 3, tieni, 50 a vista, attenzione, attenzione, in fondo, stacca il tornante, occhio qui, tornante pulito, destra 5, e sinistra 5, in destra 4, chiude 3, 4, chiude 3, subito il tornante sinistro, 10, subito il tornante, 10, destra 5, 30, alla casa, attenzione, sinistra 1, torna, occhio qui, 1, torna, 10, destra 1, torna, 1, 20, a rosa, sinistra 2, occhio all'interno stretto, 10, destra 3, occhio interno, diventa 4, attenzione alla pianta, sinistra 2, 60, vai tranquilla, sinistra 3, 100, mi raccomando, non esagerare, sinistra 5, molta attenzione, il tornantone, destro, occhio il tornantone, 100, accenna, destra 6, subito tornantone, sinistro, tornantone, 30, destra 5, piena, per sinistra 6, vai, 30, arrosso, destra 6, velocissima, 50, destra 6, molta attenzione, sacrifica, sinistra 3, occhio il 3, sinistra 3, 30 dritti, destra 5, in sinistra 4, per destra 5, per sinistra 6, piena vai, 30, al palo, sfiora destra, in sinistra 4, meno, 4, meno, per destra 4, 20, destra 5, 20, albiri, attenzione, sinistra 3, occhio il 3, in destra 3, meno, per sinistra 4, in destra 3, 30, albiri, tornantone, destro, albiri, tornantone, destro, per sinistra 4, doppia, 4, doppia, chiude 3, occhio, eh, chiude 3, 20, sinistra 6, in albiri, molta attenzione, destra 3, albiri, non esagerare, per sinistra 4, doppia, vai, per destra 5, per attenzione, sinistra 6, occhio, hai 6, fine, occhio il 6, Alberto. Ma sta bene, no, ma riuscire a riqualtonante, non riuscivo a rimettere dritto il volante.